Assai caro mi volgermi ai miei libri, lontane fini degli stanchi giorni. Ciò rende quasi grata l'astinenza e in lode dimentico la pena. Come gli aromi l'ospite in ritardo rincuorano al banchetto, così le spezie stimolano l'ora ai miei piccoli scaffali. Anche se solitudine al di fuori, piedi lontani di viandanti affranti, il giubilo la notte ha cancellata e dentro sono squilli. Ringrazio questi amici allineati sullo scaffale. Il loro viso amabile mi innamora nell'attesa e mi appaga, conquistato. Ampia era la notte, ammobiliata da un'unica stella. A ogni nube che incontrava la stella, per paura si spegneva. Il vento contro l'esile cespuglio batteva, per disperdere le foglie lasciate dal novembre. Poi saliva a smaniare nelle gronde e non si avventurava lo scoiattolo. Un cane in ritardo nella notte muoveva intermittenti piedi di felpa per la vuota via. Che le persiane siano ben chiuse e la sedia a dondolo che si avvicina al fuoco, dispone la massaia, per il povero un brivido l'assale. E al sofà, di contro, è più dolce il nevischio e la disse che il sole di maggio senza di te. A lui mi sono data e ho preso lui in pagamento. Fu chiuso così il solenne contratto ad una vita. La ricchezza potrebbe disilludere ed io potrei essere alla prova più povera di quanto il grande compratore supponesse. Il possesso quotidiano dell'amore deprezza la visione. Finché il mercante compri, tuttavia, stanno ancora nelle isole aromatiche, come favola, i carichi elusivi. Almeno il rischio è muto e per alcuni fu mutuo il guadagno, dolce peso della vita. In debito ogni notte ed insolvente ogni mezzodì. Penso che l'ora più lunga sia quella in cui si aspetta la carrozza. Quando è arrivato il treno, sembra che il tempo, offeso dalla imminente gioia, abbia fermato le sue lancette d'oro, impedendo ai secondi di passare. Ma l'istante più lento viene a fine. Il pendolo comincia a ricontare ad alta voce, come fanno a scuola. Nell'atrio i passi suonano più spessi, si gonfia il cuore ed io, che ho reso un timido saluto in servizio d'amore, prendo il mio piccolo violino e vado ancora più a nord.
A lui mi sono data e ho preso lui in pagamento. Fu chiuso così il solenne contratto d'una vita. La ricchezza potrebbe disilludere ed io potrei essere alla prova più povera di quanto il grande compratore supponesse. Il possesso quotidiano dell'amore deprezza la visione. Finché il mercante compri, tuttavia, stanno ancora nelle isole aromatiche, come favola, i carichi elusivi. Almeno il rischio è muto e per alcuni fu mutuo il guadagno. Dolce peso della vita, in debito ogni notte ed insolvente ogni mezzodì. Ampia era la notte, ammobiliata da un'unica stella. A ogni nube che incontrava la stella, per paura si spegneva. Il vento contro l'esile cespuglio batteva, per disperdere le foglie lasciate dal novembre. Poi saliva a smaniare nelle gronde e non si avventurava lo scoiattolo. Un cane in ritardo nella notte muoveva intermittenti piedi di felpa per la vuota via. Che le persiane siano ben chiuse e la sedia a dondolo che si avvicina al fuoco, dispone la massaia, per il povero un brivido l'assale. E al sofà, di contro, è più dolce il nevischio e la disse che il sole di maggio senza di te. Assai caro mi volgermi ai miei libri, lontane fini degli stanchi giorni. Ciò rende quasi grata l'astinenza e in lode dimentico la pena. Come gli aromi l'ospite in ritardo rincuorano al banchetto, così le spezie stimolano l'ora ai miei piccoli scaffali. Anche se è solitudine al di fuori, piedi lontani di viandanti affranti, il giubilo la notte ha cancellata e dentro sono squilli. Ringrazio questi amici allineati sullo scaffale. Il loro viso amabile mi innamora nell'attesa e mi appaga, conquistato. L'anima ha delle ore singolari di vicinanza ai suoi beni perduti. Quando l'oscurità sembra stranezza, è facile vedere. Le forme che abbiamo seppellite vagano per la casa, familiari, e non contaminato dalla tomba, il compagno di giochi, fatto polvere, torna fra noi. E indossa ancora la giacca da anni abbottonata nel sepolcro, la stessa che portava quando bimbi negli antichi mattini giocavamo. Divisi ora da un mondo, la tomba rende il furto, il tempo
la sua preda. Nodi di luminose apparizioni ci salutano con l'ala, come se noi fossimo i morti e i loro vivi fossero ad attenderci e piangessero loro invece nostra. Una tigre moribonda gemeva per la sete. Frugai tutta la sabbia, raccolsi poche gocce da una roccia e portai nella mia mano. Le possenti pupille erano spesse nella morte, ma io scrutando vidi sulla retina l'immagine dell'acqua e di me. Non ebbi colpa io, che corsi troppo piano. Non ebbe colpa lei, che morì mentre stavo per raggiungerla, ma il fatto che era morta. Una crocifissione sola è scritta nella memoria. Quant'altre ve ne siano non lo dicono, né statistiche né storia. Si mostra un sol calvario allo straniero. Ce ne sono tanti, quanti ci sono uomini o penisole. Getsemani non è che una provincia al centro della vita. Il cammino della Giudea per il viaggio o la crociata è troppo breve. Nostro Signore, certo, per tutti noi patì la prova, eppure c'è una crocefissione più vicina e più presente. Almeno resta la preghiera. Gesù, non so trovare dove sia la tua camera, nell'aria, e busso ad ogni porta. Tu, che nel sud scateni i terremoti e apri le voragini del mare, dimmi, Cristo di Nazareth, Gesù, non hai braccia per me? Conosci quel ritratto nella luna? Vuoi tu dirmi a chi somiglia la fronte e gli occhi velati, chini? Dimmi perché? La forma delle guance è proprio quella. Un po' diverso il mento, ma nuove mode sono. Non era la morte, perché stavo in piedi, e tutti i morti giacciono distesi. Non era la notte, tutte le campagne scioglievano la lingua, al meriggio. Non era gelo, venti di scirocco mi strisciavano per i ginocchi. Fuoco neppure, i miei piedi di marmo avrebbero ghiacciato un santuario. Ma sapeva di tutte queste cose. Le forme che ho vedute, composte per la tomba,
mi ricordavano la mia. Mi sembrava mi avessero piallata la vita per rinforzarla in una cassa e non avevo chiave per il respiro. Ed era come mezzanotte, quando ogni tic-tac è fermo e lo spazio scruta fisso tutto intorno. O il gelo delle prime albe d'autunno, che il palpito annulla dalla terra. Ma è più che altro caos, freddo, infiniti senza un'alea o un albero di nave, e neppure una sponda intravveduta per giustificare la rinuncia. Non conobbe languore né declino, ma grande, sereno, arse, fino a quando, dissolvendosi, vanì dagli uomini. Non potevo pensare, annullate queste forze planetarie, ma pensai che avessero patito un cambiamento di territori o di mondi. Nessuna folla mai esistita offre, suppongo, lo spettacolo della resurrezione. Tutti presenti, circonferenza piena, il sepolcro a lungo sottomesso afferma la sua primogenitura, si riaggiusta la polvere alla vita. Sugli atomi si plasmano dei visi. Tutte le moltitudini che furono si eclissano al confronto. Così i soli annullano una stella. Che la solennità prevalga ed ogni separata coscienza sia tenuta dal suo proprio destino, augusta, assorta, muta, qual duplicato, qual parallelo esiste di un simile prodigio per l'universo e me. Mio per diritto della bianca scelta, mio per regal sigillo, mio per il segno della rossa cella che le sbarre non possono occultare, mio qui nella visione e nel divieto, mio per abrogazione della tomba, eletta, confermata, inebriante patto, mio finché i secoli fuggano. M'hanno ceduta, più non mi possiedono. Il nome che versarono con l'acqua sul mio viso, nella rustica chiesa, più non serve. Lo ripongono pure come le bambole. La mia fanciullezza è di rocchetti che ho smesso di infilare. Senza mia scelta battezzata, prima, ma oggi dalla grazia, nel più alto dei nomi, e consapevole, intera in plenilunio, colmo l'arco della vita di un unico piccolo diadema.
Io ho sempre trovato le parole per tutti i miei pensieri, tranne uno. E quest'uno mi sfida, come se una mano volesse disegnare. Il sole per le razze delle tenebre. E dove cominciare? Può mai il carminio esprimere la vampa? O l'indaco, il merizzo? Il rovo porta ai suoi fianchi la spina, ma nessuno un lamento mai ne udì. Nessuno mai lo vide rifiutare le sue bacche al monello e alla pernice. A volte si abbarbica alla siepe, si accanisce sull'albero, a volte afferra con le due mani una roccia, ma non mai in cerca di pietà. Noi diciamo una pena per lenirla. Invece questo afflitto s'arrampica più in alto verso il cielo. È l'intrepido rovo. Primo giorno che mi sentii bene, dopo tanti di male, volli uscire. Avrei colto il sole nelle mani, avrei visto le cose nel baccello. Erano appena in fiore quando io mi chiusi a lottare col dolore. Incerte chi dei due avrebbe vinto. L'estate crebbe mentre lottavamo, ripose qualche fiore e al loro posto altri ne mise di più rosse gote, un modo elusivo e amoroso di ingannare se stessa, mi sembrava, come se iridi sospese sul bimbo che dovrà morire domani potessero nascondere il sepolcro. E l'estate foggiò mode alle noci, legò cappucci ai semi, tutto intorno lasciò cadere bricioli di tinta e fili di brasile su ogni spalla che incontrava. Poi ha alzato le due mani di bruma per nascondere ai nostri inetti occhi la sua grazia che emigrava. Era venuta l'ora di pregare. Nessun'arte diversa gioverebbe. Mancava un rudimento alla mia tattica. Eri, creatore, tu. In alto cresce Dio. Quelli che pregano devono dunque ascendere orizzonti. Così mi misi in marcia verso nord per conoscere questo strano amico. La sua casa non c'era, né un suo segno, né cammino né porta che aiutassero a inferire la dimora. Immensi prati d'aria, non interrotti mai da un colono, è tutto quello che vidi. O infinito. Non avevi un volto che io potessi guardarti. Il silenzio annuì e il creato si fermò per me. Ma il terrore fu più vasto dell'impresa e adorai senza pregare. Dovessi venire nell'autunno, l'estate io scaccerei, mezzo sdegnosa e mezzo sorridente, come scaccia una mosca la massaia.
potessi io fra un anno rivederti, farei tanti gomitoli dei mesi, ognuno in un cassetto per paura che i numeri si fondano. Se solo secoli si interponessero, conterei sulla mano, sottraendo finché non mi cadessero le dita nel paese di Van Diemen. Fossi certa che oltre questa vita la tua e la mia saranno, via la getterei come una buccia per prendere con te l'eternità. Ma ora ignorare la durata del tempo che sta in mezzo vacilla come l'ape fantasma che non dice quando mi pungerà. Date ai vivi le lacrime che prodigate ai morti e sarebbero ora donne ed uomini al vostro focolare, non passive creature cui l'amore fu negato, fino a che esse pure lo negano, con l'etereo disprezzo della morte. Da principio pregai, ero bambina, e mi avevano detto di pregare, ma poi mi sono fermata non appena fui capace di intuire quale accento per me avrebbe la preghiera, se sentissi Dio presente ogni volta che i miei onesti occhi fissassero i suoi, e gli dicessi quel che oggi vorrei, e il mio stupore a certi aspetti del suo vasto piano, il volto umano della divinità. Io spesso ora, stretta dal pericolo, misuro quanta forza mi darebbe un Dio così gagliardo da reggere la mia vita fino a che potessi afferrare l'equilibrio di frequente malfermo che mi tiene sempre in bilico e poi fugge via da me. Conosci quel ritratto nella luna? Vuoi tu dirmi a chi somiglia? La fronte e gli occhi velati, chini. Dimmi, dimmi, perché? La forma delle guance è proprio quella, un po' diverso il mento, ma nuove mode sono intervenute dal nostro primo incontro, Ismaele. Nel plenilunio dico che sei tu, a stento le mie labbra trattengono il tuo nome. Quando è falce la luna, tu sei stanco, ma l'oro è sempre lì. E quando, nella notte, via da me, ti tagliano le nuvole, squarciando ciò che non mi turba quanto l'altro velo che il plenilunio smalta. Con occhio analitico misura ogni pena che incontro. Pesa quanto la mia? Mi domando, o è più leggera? Mi domando se l'han patita a lungo, o se ora soltanto è cominciata. Ti
della mia non potrei dire la data, tanto è lontana. Mi domando se vivere è dolore e se devono tentare, oppure fosse libera la scelta, se non preferirebbero morire. Vedo che alcuni, a lungo pazienti, finalmente ritrovano un sorriso, l'immagine di un lume che scarso olio alimenta. Mi domando se quando gli anni a mille si saranno accumulati su quell'antica pena, tanto tempo potrebbe dar sollievo, e se continueranno a patire per secoli di audacia a una più vasta pena illuminati per contrasto con l'amore. L'anima ha delle ore singolari di vicinanza ai suoi beni perduti. Quando l'oscurità sembra stranezza, è facile vedere. Le forme che abbiamo seppellite vagano per la casa, familiari, e non contaminato dalla tomba, il compagno di giochi, fatto polvere, torna fra noi e indossa ancora la giacca da anni abbottonata nel sepolcro, la stessa che portava quando bimbi negli antichi mattini giocavamo. Divisi ora da un mondo, la tomba rende il furto, il tempo la sua preda, nodi di luminose apparizioni ci salutano con l'ala, come se noi fossimo i morti e i loro vivi fossero ad attenderci e piangessero loro invece nostra.